Duce a noi! Duce a noi! Con il Duce fino alla morte! Vincere! E vinceremo! Se avanzo seguitemi, se indiceggio uccidetemi, se muoio vendicatemi! Voi a chi molla! Chi osa vincere! Il Duce ha sempre ragione! Marciare non marcire! Libero moschetto fascista perfetto! Credere in fettine e no morte! Io credo nel sommo Duce! Creatore delle camicie nere! E in Gesù Cristo il suo unico protettore! Il nostro Salvatore fu concepito da buona maestra e da laborioso Fabbro! Fu prode soldato, ebbi dei nemici! Discesa a Roma! Il terzo giorno ristabilì lo Stato! Salì all'alto ufficio! Siede alla destra del sovrano! Via lei da venire a giudicare il bolshevismo! Credo nelle salve leggi! La comunione dei cittadini! La remissione delle pene! La resurrezione dell'Italia! La forza eterna! Così sia! Siamo i ribelli della montagna! Viviamo di stenti e di patimenti! Ma quella fede che ci accompagna! Sarà la legge dell'avenir! Siamo i ribelli della montagna! Viviamo di stenti e di patimenti! Ma quella legge che ci accompagna! I terretti di sole sono pulite! Sì! Il cibo è stato messo negli zaini? Sì! Ci sono anch'io! Io sono il partigiano Nuvola! Io sono lince rossa! Io sono falco grigio! Io sono prugna! Io ho pietra rossa! Io sono Maria! Nome di Battaglia Volpe! Andiamo! Ho ragazza dalle guance di pesca! Ho ragazza dalle guance d'aurora! Io spero che a narrarti riesca la mia vita all'età che tu hai ora! Copri fuoco! La truppa tedesca la città dominava! Siamo pronti! Chi non vuole chinare la testa, con noi prenda la strada dei monti! Avevamo vent'anni e oltre il ponte, Oltre il ponte che in mano nemica Vedeva l'altra riva, la vita Tutto il bene del mondo oltre il ponte Tutto il male avevamo di fronte Tutto il bene avevamo nel cuore A vent'anni la vita è oltre il ponte Oltre il fuoco comincia l'amore Silenziosi sugli aghi di pino Su spinosi ricci di castagna Una squadra nel buio mattino discendeva all'oscura montagna La speranza era nostra compagna Ad assaltar caposaldi nemici conquistandoci l'arma in battaglia Scalzi e lacceri, eppure felici Non è detto che fossimo santi L'eroismo non è sovrumano Corri Abbassati Dai, balza avanti Ogni passo che fai non è vano Vedevamo portata di mano Dietro il tronco Il cespuglio Il canneto L'avvenire di un mondo più umano E più giusto, più libero e lieto Ormai tutti hanno famiglia, hanno figli, che non sanno la storia di ieri Io sono solo e passeggio tra i tigli Con te cara, che allora non c'eri E vorrei che quei nostri pensieri Quelle nostre speranze d'allora Rivivessero in quel che tu speri O ragazza color dell'aurora Avevamo vent'anni E oltre il ponte Oltre il ponte che in mano nemica Vedeva l'altra riva La vita Tutto il bene del mondo oltre il ponte Tutto il male avevamo di fronte Tutto il bene avevamo nel cuore A vent'anni la vita è oltre il ponte Oltre il fuoco comincia l'amore Avevamo vent'anni E oltre il ponte Oltre il ponte che in mano nemica Vedeva l'altra riva Vedeva l'altra riva la vita Tutto il bene del mondo oltre il ponte Tutto il male avevamo di fronte Tutto il bene avevamo nel cuore A vent'anni la vita è oltre il ponte Oltre il fuoco comincia l'amore Tutto il bene avevamo nel cuore